Mi fai già dire parola? All'origine è umbriaca alle 10. No, non sono umbriaca, non bevo mai. Sono caffè, caffè della pipì, ma è, però è diventato freddo. Non ho fatto mai diventato freddo. Che bella giornata, che bella giornata, che bella giornata oggi. Quando c'è il sole io sono contenta, contenta e felice. Aprite le finestre al nuovo giorno, al nuovo sole, al nuovo tutto. Cominciamo a ridere il mattino, ora che è stasera ridiamo, ridiamo. Io e il mio Davide ridiamo sempre. Non ce l'avete mai visto piangere? No, io non ho più lacrime, non ce le ho. Le ho buttate via le lacrime. Basta lacrime, basta, basta, basta. Solo sorriso, sorriso, sorriso per tutti. Per tutti. Quanto ci divertiamo io il mio Davide, quanto ci divertiamo. Così passa la giornata, la giornata che bella. Aprite le finestre al nuovo sole, al freddo bello. Non siamo ubriaci, perché qui di vino in questa casa non esiste, liquori non esistono. C'è solo acqua, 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 acqua. Solo acqua, comprata. Tante volte è che è quella del ruminetto, quando non c'è più quella comprata. Solo acqua, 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 acqua. Nanananananananananananana.